Via! Vieni, monti. Clara! Pronti, attenti, via! Pronti, attenti! Pronti, attenti! Pronti, attenti! Pronti, attenti! E vedi, ti chiama Gemmina, guarda, guarda, ti chiama! No, è finissimo, aspettavo. Pronti, attenti! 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 da un po' sopra, buttacela sopra dai ancora, spettacolo la vuole, la vuole ancora la vuole, la vuole, la vuole, la vuole la vuole, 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 la vuole proprio Clara invece l'ha la bova arrisca Clara, guarda Gemmina Dai Clara, Gemmina ti vuole Vai là, vai indietro Un'orecchia amore quella, ce l'hai anche te le orecchie Ha capito, lei vuole mangiare la telecamera Vuole mangiare la GoPro Gemmina? Sì Gemmina w orto pollo è tutto